Buongiorno da Sicilia 24, i titoli del nostro telegiornale. Siracusa in corteo nel nome di Sara. Giovani, adulti sono scesi in strada per ribadire il no a ogni forma di violenza. Dal governo si aspettano misure concrete e pene certe. La strage di Ustica, nessuna bomba, nessun missile, nessun cedimento strutturale, ma una collisione in volo con un caccia USA. La nuova ipotesi arriva da una inchiesta giornalistica. Nell'incontro a Roma con il ministro, l'azienda conferma gli investimenti per STM, ma anche un piano globale di esuberi. I sindacati restano cauti. In Sicilia sorgeranno 2 termovalorizzatori. Vi mostriamo l'area dove sarà realizzato l'impianto di Catania. Ragusa, aggredito un medico durante il turno di notte. Per il dottore un pugno al viso e 8 giorni di prognosi. La festa della polizia ieri a Catania, in piazza Palestro. Il questore ha detto: da San Cristoforo partirà il rilancio. Lavoriamo affinché i punti di riferimento non siano i boss, ma le istituzioni. Il calcio, Palermo in campo stasera al San Nicola contro il Bari. In Serie C il Catania punta al 5° posto per giocarsi la promozione negli spareggi play-off. Sabato la sfida alla Cavese. La partita sarà trasmessa in diretta in chiaro su Telecolor. Ben trovati giovani e adulti, donne e uomini. Ieri Siracusa è scesa in piazza per ribadire il no a ogni forma di violenza. Dal governo ci si aspettano intanto misure concrete e pene certe. Francesco Aloi. Sono state anche troppe le vittime e fino ad oggi dobbiamo fermarle. Il patriarcato riguarda tutti e sempre più uomini dovrebbero scendere in piazza, non dobbiamo essere soltanto donne. Il femminicidio, le fiaccolate, i cortei, poi il silenzio. Tutto questo non può e non deve accadere, mai spegnere i riflettori su un problema che non stenta a fermarsi, e a Siracusa lo hanno ribadito a gran voce. Il problema della società oggigiorno è la costante intanto paura a camminare liberi e liberi per le strade, perché la violenza è ovunque, e poi soprattutto alcuni non riescono a comprendere proprio l'importanza del no, alcuni non riescono ad accettare un rifiuto. Proprio un mese fa Palazzo Chigi ha approvato un disegno di legge che introduce il reato di femminicidio, una novità che però non basta. Serve lavorare sull'educazione, serve lavorare sulla formazione. Il femminicidio e la violenza di genere sono un problema culturale. Si devono prevedere interventi strutturati nelle scuole e devono essere fatti da personale che sia formato. Ed è importante diffondere la cultura del rispetto, non solo a parole, ma soprattutto con i fatti. Le 22enni Sara Campanella e Ilaria Sula, stessa età, stesso tragico destino, qui non le dimentica nessuno. Ricordare le vittime affinché non ce ne siano altre. Perché è il contributo che noi possiamo dare al nostro piccolo. La strage di Ustica, nessuna bomba, nessun missile, nessun cedimento strutturale, ma una collisione in volo con un caccia statunitense. Questo secondo una nuova inchiesta. Maglio Viola. Il DC-9 Itavia, precipitato nel mare di Ustica il 27 gennaio del 1980, portando con sé 81 persone fra passeggeri ed equipaggio, fu centrato da un caccia statunitense che stava ingaggiando una battaglia aerea con i MiG libici di scorta al volo che trasportava il colonnello Gheddafi. Fu un atto di guerra in tempo di pace e da allora si è assistito ad una infinita sequenza di depistaggi, occultamenti delle prove, cancellazione di tracciati radar e così via per impedire che si potesse risalire alla verità. Lo afferma senza mezzi termini l'Espresso, che domani esce in edicola con la copertina dedicata proprio alla strage di Ustica, riportante come titolo Ustica, la verità. La ricostruzione dell'Espresso arriva a sostenere che ci fu un urto fra un caccia della portaerei Saratoga, che in quelle ore incrociava nel Mar Tirreno, e il velivolo di linea. Un urto che deformò l'ala del DC-9. Fra i resti dell'aereo c'è infatti l'ala deformata, tracce del blu del caccia di quella portaerei e di aviocarburante del tipo usato proprio su
quei caccia. Dunque una collisione, nessuna bomba, nessun missile, nessun cedimento strutturale, nonostante quest'ultima ipotesi abbia portato la compagnia aerea Itavia al fallimento. L'ultima ricostruzione arriva però quando l'inchiesta penale è ormai stata archiviata per la seconda volta per l'impossibilità di risalire alla verità. E si è tenuto a Roma, al Ministero del Made in Italy, l'incontro tra i vertici della STM, i sindacati e il ministro Urso. Confermati gli investimenti per tutti i siti italiani. Nessuno sarà chiuso, hanno detto i rappresentanti della multinazionale, annunciando però purtroppo 2.800 esuberi in 3 anni a livello globale. Il servizio di Orazio Longo. Esuberi e investimenti, le due facce della stessa medaglia che sono state confermate nell'incontro che si è tenuto al Ministero delle Imprese e del Made in Italy tra ST Microelectronics, sindacati e governo. Davanti al ministro Urso l'azienda ha ribadito che andrà avanti con i piani di investimento e nessuno degli attuali siti in Italia e nel mondo verrà chiuso, ma d'altro canto ha annunciato 2.800 esuberi in 3 anni a livello globale. Come saranno gestiti questi esuberi? L'azienda dice testualmente che si procederà attraverso misure volontarie, ammettendo dialogo e negoziazioni con i rappresentanti dei lavoratori. Vi saranno spostamenti da compiti manuali ad automazioni. Immediata la replica dei sindacati, la FIOM CGIL parla di un piano parziale pieno di ombre e di omissioni perché il taglio all'occupazione in Italia non è stato quantificato. Per Angelo Mazzeo, vice segretario nazionale UGL Metalmeccanici, bisogna rimanere vigili. È un piano industriale che non ci ha soddisfatto pienamente, nonostante gli investimenti per i siti italiani sono stati confermati, ma non c'è stata alcuna nozione assolutamente su quelli che sono le garanzie dei livelli occupazionali. Il Ministero su questo, c'era presente infatti il Ministro Adolfo Urso, deve fare da garante affinché si venga fatto un contratto di programma per quantomeno cercare di minimizzare l'impatto occupazionale su quelle che sono le strategie aziendali. 13.500 lavoratori di STM in Italia, a Catania sono 5.004. Qui, tra le modulazioni annunciate dall'azienda, l'azzeramento del cosiddetto settore CT6 con i lavoratori che dovrebbero transitare nel nuovo SIC Campus con investimenti per 5 miliardi di euro. L'M5 sarà invece mantenuto. Il ministro Urso ha sottolineato come sia necessario riportare l'Italia al centro dello sviluppo industriale di una multinazionale a controllo pubblico che è nata in Sicilia riferendosi all'epoca della SGS Microelettronica. Questo al netto dei problemi di mercato dovuti anche al crollo dell'industria dell'auto e alle regole del Green Deal su cui l'azienda aveva puntato molto. E adesso i termovalorizzatori, ne sorgeranno 2 in Sicilia. Noi oggi vi mostriamo il sito, il luogo dove appunto sorgerà quello catanese. Tonino De Mana. Un impianto all'avanguardia e a impatto ambientale pari a 0, capace di produrre energia attraverso i rifiuti che a sua volta non sarebbero più destinati all'estero, con pesanti ripercussioni sulle tasche dei contribuenti. La regione siciliana rompe gli indugi e per bocca del governatore Schifani annuncia la realizzazione di 2 termovalorizzatori, uno a Palermo, l'altro nella zona industriale di Catania. Nelle immagini che vedete l'area di 20 ettari dove sorgerà l'impianto destinato a risolvere l'atavico problema dei rifiuti. Il sito individuato si trova lungo l'8ª strada, proprio di fronte all'Interporto, dove al momento è in atto il cantiere per la realizzazione di una rotatoria. Intanto bisogna fare i conti con la dura realtà di una città, Catania, attanagliata dall'emergenza rifiuti e alle prese con sacche di illegalità che non si riescono a debellare. Montagne di spazzatura depositate anche davanti all'ingresso dell'istituto Cannizzaro in via Palermo. L'ingresso di una scuola si presuppone che dovrebbe essere libero ed accessibile sempre. Lei ha fatto delle segnalazioni al comune? Abbiamo fatto le segnalazioni alla ditta raccoglitrice dei rifiuti, però non abbiamo avuto risposta. Il lottocentro, gestito da Gema, appare in grande sofferenza. Per questo, oltre al termovalorizzatore, tempi di consegna a 2-3 anni, servirà un cambio di passo culturale. L'acqua del fiume Palma, all'altezza del bivio Faccio Mare Ciotta, lungo la strada che porta a Marina di Palma di Montichiaro, è diventata bianca. A segnalare la metamorfosi è stata l'associazione ambientalista Mare Amico, che ha chiesto ai carabinieri del comando provinciale e a quelli dell'anticrimine Natura, all'ARPA e all'ASP di scoprire quale sia la causa di questo nuovo caso, che porterà anche all'inquinamento del tratto di mare prospiciente.
I carabinieri di Lercara Friddi e di Corleone hanno arrestato 2 catanesi di 36 e 47 anni accusati di truffa aggravata ed estorsione in concorso. I 2 hanno messo a segno in poche ore 3 truffe del finto carabiniere ai danni di anziane tra Corleone e Prizzi. I truffatori dicono sempre la stessa cosa, insomma parlano con la vittima dicendo che un familiare è stato arrestato per un incidente e che servono soldi per pagare la cauzione. Dopo il colpo a Corleone, la donna però ha chiamato i carabinieri e ha raccontato cosa fosse successo. È scattato l'allarme e i 2 sono stati bloccati a Prizzi. Qui già i carabinieri erano stati avvertiti della presenza in paese di 2 uomini sconosciuti con accento catanese e i militari hanno bloccato uno dei 2 con un sacchetto di gioielli pari a 20.000 euro, provento di un'altra truffa a una donna del paese. E adesso al grave problema dell'aggressione ai medici. Il caso a Ragusa è avvenuto durante un turno di notte. Sentiamo. Il medico colpito alla mandibola da un pugno si ritrova a soccorrere l'aggressore colpito successivamente da una crisi epilettica. Una storia paradossale ma vera, accaduta in guardia medica a Ragusa. Erano le 2:30 di notte quando 2 giovani si sono presentati per una ferita importante alla mano. Di fronte all'invito del medico di rivolgersi al pronto soccorso è iniziato un vero e proprio parapiglia. Suppellettili della stanza per aria e un pugno al viso al medico di turno. Qui il risvolto. L'aggressore ha accusato un malore e il medico ferito lo ha soccorso insieme al personale del 118 che nel frattempo era intervenuto. Occorre mettere realmente in sicurezza i nostri luoghi di lavoro, dice il medico in servizio. È diventato intollerabile che un sanitario che è lì per prestare le cure al servizio della popolazione debba essere oggetto di tali atti veramente indecenti. Quindi ci costituiremo parte civile e cogliamo l'occasione anche per sollecitare ulteriormente un'attenzione particolare per la sicurezza nei luoghi di lavoro. Anche la direzione strategica dell'ASP ha espresso solidarietà al medico per quanto accaduto. Gli operatori di un'ambulanza del 118 di Villa Abate sono stati aggrediti dai parenti di una donna morta per cause naturali nel quartiere Brancaccio a Palermo. Sono stati trasportati al pronto soccorso dell'ospedale Bucchieri La Ferla. A lungo sono rimasti bloccati all'interno della struttura perché fuori c'erano i familiari della donna che li minacciavano ancora. Adesso ci fermiamo, c'è una pausa e poi vi racconteremo la festa della polizia a Catania ieri. A tra poco. Seconda parte di Sicilia 24, il questore di Catania Giuseppe Bellassai in occasione della 173esima festa della polizia ieri ha parlato in piazza Palestro a Catania e ha detto da San Cristoforo partirà il rilancio della città. Sentiamo. La festa della polizia, un compleanno numero 173 della Fondazione a Catania che è stato celebrato in piazza Palestro, il fortino cuore popolare della città, luogo simbolo dove appena 3 mesi fa è stato ucciso a colpi di pistola un 21enne per rivalità personali. Noi siamo partiti da questo quartiere perché da questo quartiere parte il progetto di risanamento della città ed è soltanto però l'inizio di un processo. San Cristoforo inserito nel decreto Caivano per il questore, il rilancio della città passa proprio dai quartieri a rischio. Saranno più uomini, mezzi, strutture a San Cristoforo? Ci sarà sicuramente molta più attenzione e lavoreremo tutti concordemente per raggiungere il risultato. Davanti agli alti ufficiali, ai politici, alle istituzioni, il questore parla per più di mezz'ora, spesso a braccio, sottolineando il suo attaccamento alla città. Ieri a Palermo molti abitanti di un quartiere, il quartiere della Noce, si rivolgevano ai boss chiedendogli aiuto perché dicevano sono gli unici che riescono a risolvere i problemi. Cosa ne pensa lei da uomo delle istituzioni? Io penso che a Catania stiamo cercando di dare degli insegnamenti importanti da questo punto di vista. Ci stiamo ponendo, e non soltanto noi, come punti di riferimento dei cittadini, delle loro istanze, dei loro bisogni.
perché vogliamo essere noi i loro interlocutori. Durante la manifestazione sono stati premiati alcuni poliziotti che si sono particolarmente distinti in attività di polizia giudiziaria e in operazioni di soccorso pubblico. Un riconoscimento speciale è stato consegnato dal questore alla signora Emanuela, che nelle scorse settimane ha contribuito in modo decisivo a smascherare una truffa, l'ennesima, agli anziani. A Sigonella, cambio al vertice della base della Marina USA in Sicilia. Il capitano di Vascello Martins subentra al pari grado Showmaker. Una solenne cerimonia ha accompagnato il 30° avvicendamento. Eva Spampinato. 65 anni di storia americana in Sicilia e 30° avvicendamento al comando della base aeronavale di Sigonella. La cerimonia del passaggio di consegne segue un rito formale e solenne, come la rigorosa disciplina della Marina americana. Un hangar vestito a festa per il cambio al comando, un rito che ha tradizioni antiche, antecedenti all'era cristiana e si ispira ai costumi e alle leggi del mare. A Sicilia avrà sempre un posto speciale dove corre. Il capitano di vascello Showmaker lascia il comando della stazione aeronavale della Marina USA di Sigonella, portandosi con sé non solo un pezzo di Sicilia, ma anche un po' di dialetto siciliano. Siamo ricchi e non sappiamo. Quello imparato nel corso dei 3 anni al comando della NAS 2 e ascoltato per la prima volta qui nel 2001 durante la sua prima missione fuori dagli Stati Uniti. Grazie per averci voluto bene come avete fatto, io terrò sempre un pezzo della Sicilia nel mio cuore. A Showmaker subentra il capitano di Vascello Martins. Sono molto emozionato perché sono appena arrivato e ho avuto un'accoglienza meravigliosa da parte di chi ci ospita, già ho avuto la possibilità un po' di girare un po' la Sicilia. La base NAS di Sigonella, attiva dal 1959, è un hub strategico per le operazioni USA e NATO nel Mediterraneo, un nodo critico di supporto logistico e infrastruttura strategica per la sicurezza transatlantica, come sottolinea lo stesso comandante che glissa sul ridimensionamento del personale americano nelle basi italiane. Voglio parlare della grande cooperazione che c'è tra gli Stati Uniti e le forze della NATO e quindi siamo focalizzati su questo, sul grande lavoro che è stato fatto insieme ai nostri alleati italiani e della NATO. Ci fermiamo ancora, c'è un'altra pausa e poi torniamo con il calcio. Siamo al calcio, Palermo in campo questa sera al San Nicola contro il Bari, obiettivo terza vittoria consecutiva e aggancio al 6° posto. Marco Gullà. Ancora un esame di maturità. Il Palermo, rimandato più volte nel corso della stagione, questa volta non può davvero più fallire. Al San Nicola contro il Bari, i rosanero vincendo avrebbero la possibilità di sedersi al 6° posto per una notte, in attesa della sfida di domani del Catanzaro a Carrara. I rosanero sono sulle ali dell'entusiasmo. La partita con il Bari è il test perfetto per comprendere se l'ottima prestazione messa in campo contro il Sassuolo sia parte di un percorso di crescita. È una squadra che ha perso meno di noi, ha preso meno gol di noi, quindi lo rispettiamo, però sicuramente in questo momento sappiamo che è un momento decisivo, importante per il nostro obiettivo, quindi parlare di terza vittoria non lo so, io sono più per dar continuità, perché la continuità ti muove in avanti per forza di cose. Problemi in difesa, Ceccaroni e Nicolau non ci sono, Diakité è stato convocato ma non è al 100% e il suo impiego dal primo minuto sarà valutato fino all'ultimo, potrebbe quindi essere arretrato Blen. Sulla tre quarti non ci sarà Segre, che è squalificato, giocherà probabilmente Verre con Brunori e poi Ampalo. Per il Bari è l'ultima chiamata probabilmente per riagganciare il treno playoff. Al San Nicola, fischio d'inizio alle 20:30. Adesso ci occupiamo della Serie C con il Catania che punta al 5° posto per giocarsi la promozione negli spareggi playoff. E sabato la sfida alla Cavese. Ricordiamo che la partita sarà trasmessa in diretta in chiaro sulla nostra rete. Tonino De Mana.
La Cavese, il turno forzato di sosta e il Potenza. 180 minuti per giocarsi il quinto posto con il Catania che deve fare attenzione a Picerno, Benevento e Potenza. Il rush finale lanciato e d'ora in poi sbagliare costerà caro. Si comincia dalla Simonetta Lamberti per uno snodo fondamentale per la stagione dei rosso-azzurri, partita che verrà trasmessa in diretta ed in chiaro su Telecolor, in una delle tante esclusive che la nostra emittente sta offrendo in questa stagione. Si avvicina a grandi passi la sfida e sale l'intensità degli allenamenti con Mimmo Toscano che tiene tutti sulla corda. Di sicuro non ci sarà Di Tacchio fermato per un turno dal giudice sportivo. In 3 si candidano per la sostituzione Quaini in pole ma in diffida, Frisen e Sturaro, out perché infortunati di lungo corso Beters, Guglielmotti e Luperini. Migliora in compenso la situazione in attacco che piano piano sta recuperando tutti gli elementi. Il ritorno di Inglese in particolare sarà utile e magari determinante per le ultime 2 gare e naturalmente in chiave playoff. Sabato a Cava dei Tirreni le prime risposte, calcio d'inizio alle ore 15. Ricordiamo che non ci saranno tifosi del Catania al seguito, a maggior ragione l'appuntamento in TV su Telecolor diventa ancora più stuzzicante. E con questo servizio si chiude questa edizione di Sicilia 24. A tutti voi grazie per averci seguito. Il prossimo appuntamento con il telegiornale su questa rete alle 14 e adesso vi lascio alla lettura dei giornali con la rassegna stampa curata oggi da Emanuela Corsi.